Ciao a tutti ragazzi e benvenuti fino a questo nuovissimo video Oggi ragazzi siamo nelle Bedors con Dominator Andiamo a fare le due versus squad Andiamo a distruggere tutti i player nel vero senso della parola Vi lascio al video e vi auguro una buona visione Mi raccomando lasciate un bel like Pensate anche nel canale di Dominator Che ci sarà appunto la sua prospettiva del video Quindi il suo video intero Regà iscrivetevi, attivate anche la campanellina Così non potete vedere nessun mio video ogni giorno alle 15 Fateci sapere altri challenge da fare insieme Nelle Bedors, scrivete nei commenti E vi auguro una buona visione Ragazzi ci siamo Primo game Easy, easy, easy Bro, allora Tattica, chill, metto legno, lana Bro, si asfaltano tutti Io mi faccio i tool, tu bardi un minimo Vai, tieni qua, tieni qua Vai Easy Vai proprio aggressive Butterfly al legno fatta Vai, andiamo Easy, bro, preparato Vai, vai, vai E i rossi già stanno arrivando, bro Ok, i verdi anche credo, eh, non lo so Bro, ho fatto la figura del pisellino Non ti preoccupare, non ti preoccupare Non ci sono problemi con me, bro Tanto Questo è indicato sicuro Comunque ho fatto sai che me lo son fatto I verdi stanno arrivando dall'altra base Hanno persi il letto i rossi Easy, ok Ok Andiamo dai verdi Vai, tanto i rossi non ci lasciano Ok, bel chiepito Ma Ci ha salvato Vai, non ci ha salvato più No, non lascia io, bro Sono un piccone Ce l'ho io, ce l'ho io, ce l'ho ritorno Tranquilo Ok Stanno mettendo una land spot, bro Perfetto Vai, cazzo duro Ah, no Va bene, bro, bro Comunque li abbiamo Tutti one hit questi Ma porco due, guarda Uno, due, uno, nove di vita Vabbè, ci sta, ci sta Bro, il vantaggio di essere Due v4 È che in realtà ti riesci a gestire Molto, molto meglio i materiali, bro Perché ne abbiamo Sì, è vero È vero Questa cosa è davvero, davvero In realtà Bro, io ho paura dei gialli, bro Che possono unire Controltimi, gialli Io vado direttamente in base Ah, no, i gialli sono dei verdi, bro A posto Ah, barco due, niente Bro, nulla Ok, rossi in base Sto rosso senza letto Per chi ci lascia È uno solo ed è final kill Sì, sì, lo so Ok, bro, doppia Doppia così, doppia così Tripla così Mi chiudo dentro Mi box Vai, fatto il rosso Boh, aiutate GG Ma avete fatto full team? Ah, no, ok Bro, i rossi sono andati Un dato Due andati Non ci credo Un è rimasto con mezzo cuore, bro Altrimenti che li facevo tutti Ok, allora, bro Io vado dai gialli direttamente Sì, sì, sì Invece mi vado a fare Un attimo pulizia di kill Di là Vai Quanto i gialli, bro In teoria hanno E andassero mai a tutti Tullo Faccio anche una prot, bro Perché ho sei diamanti Bro, un verde si è killato Il giallo sta andando a fare Nel killare il verde Metto male il fatti Bro, nessun giallo è in base Nessun giallo è in base Ci sto andando, ci sto andando Ok, uno sta andando verso di me Un altro sta andando al centro Un giallo Ok Io ci voglio pushare Quello dal centro Io gli sto andando dall'altro lato Mi faccio il letto dei gialli Credo, eh Credo, non lo so No, non è vero Sono tutti in base Bro, dall'altro lato ci sono pure io Inboxo Bro, ci sono Ti tanco io, ti tanco io Tranquillo Fatto il letto Vai, bro, che te lo fai il letto Te lo fai Easy, te lo fai Ok Vai, è andato un altro Uno sopra Ok, se ti fai quello Vado a cercare l'altro Bro, chi la dica C'è arrivano altri in base Io invece mezzo questo, va bene Ok, mi sono fatto un altro Bro, manca solo quello lì Manca solo quello lì No, bro, ce n'è un altro Che è andato al centro Ok, mi sono suscitato Mi sono suscitato Cazzo, però ha perso 10 diamanti Vabbè, sti cazzi Vabbè, fa nulla, bro È finita la partita Esatto Perfetto, quest'altro è andato Te l'avevo detto Mi sono confuso GG, bro Abbiamo massacrato tutti Ci siamo giocati bene, dai Easy win Easy win 7 kill a testa Nercil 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 Ci siamo, regà Secondo game Bro, questo è più difficile Perché ci sono diamanti Praticamente nella nostra testa Ma perché è più difficile? Bro, è più difficile Fidati, fidati di me Io ballo intanto Bro, ci sono 3 domi in base È vero, vero Vero, li vedo Ma come te lo giochi, mid subito? Se giochi mid, bro, alzati No, bro Io direi di pushare un team Andando da idea Ok, vai Andiamo dai blu, bro Ok, mi faccio anche il piccone Perfetto I gialli si stanno giocando ranked, bro Porca troia Bro, noi andiamo dai blu Vai, vai, vai Sì, sì, sì Non li vedo I verdi sono in due, comunque, guarda I verdi anche sono in due Perfetto Bro, stanno facendo una challenge In gialli in tre, bro Un letto è scoppiato Vai, uno è final Perfetto Fatti l'altro Vai L'altro pure final Buono così I verdi sono mid Eh, che Cristo è questo? Che no, perché dà? Fatto un ve... Guarda, non ci credo Dove mi baggo Dentro i blocchi Ho uno di vita con verde, eh? No, che porca troia Mi è arrivata di botta Bro, sono americani, verdi Mi vanno dall'elite assurde Mi stanno bruciando i gialli, bro Eh, bro Mi sto prendendo l'ultimo blu Se riesco Ti ho lasciato due materiali nella porta Vai, hai fatto l'ultimo blu Ho fatto l'ultimo blu Vai Oh, mi ha dato due smeraldi, bro Allora, o lo possiamo utilizzare Sia per fare il ponte No, bro, no Pozze? Una bella pozzetta di imb E ti passa la paura Vai Bro, io sto pushando i gialli Mi lascerei per ultimo i verdi Sì, perché tanto sono quelli in due Anche i gialli sono in tre, eh? Non sono in quattro Ok Eh, sei da solo, bro Lo so, eh? Sei da solo Uno è andato Mi sono andato dai verdi invisibile, bro, eh? Facciamo così No, cos'è successo? Bro, mi sono abbaccato Ok, bro Credo di farmi i verdi No, no, no No, no, no Mi incazzo Ho scoperto il letto verde Non ce l'ho rotto Vaffanculo Hai scopricciato il letto? Sì, bro Ok, non faccio il collocamento mid Eh sì, va anche le gialle, dai Ahia Ho scolacciato, bro Ho scolacciato, tranquillo Io l'ho pisallato Easy Andati tipo tutti Mi aiuto dentro con calma Vai, c'è sto io che ti canco Facciamo così Easy Oh Ho fatto uno Quello è un hit Vabbè, do a me stile kill Easy Tranquillo, bro Mi volisco tutto Bro, i verdi arrivano mid Che bacone, stai fai nel kill Easy I verdi arrivano ultimid Bro, si stanno prendendo dia Quindi si vogliono fare upgrade Li pusho sempre di lato Ok, ci arrivano dalla base del blu Ci arrivano Vai, me lo faccio io questo Ti arriva, è uno solo Ok, sì, esatto Perfetto Mi sono fatto tutti e tre letti questo game Perfetto Perfetto Scusami se sono il boss finale Davvero Non ti preoccupare Io so che forse questa challenge è un po' troppo semplice con me Ne sono contevole Esatto Però sono, sono, bro Sono, sono Hai capito? Bro, un verde in base Ho affilato la fireball e ci rompe il letto Bro, ci rompe il letto Vabbè, qual è il problema, bro? A chi serve il letto? Che ce lo rompesse pure Ce la fa romper? Ce l'ho down? Ah, ok Vai Easy Troppo easy Troppo easy 5 final kill e 3 letti rotti io Io ho 2 kill e 4 final Pulito, pulito Troppo forti, bro Easy Questi sono i commenti con 7 challenge un po' più difficili Perché da quello che vedo sono troppo easy ste challenge 2 hours later Bro, sta mappa è stato un botte di 3 yarder Sempre Ogni volta che gioco sta mappa A parte quello, bro Su sta mappa vince il team più numeroso Perché puoi usciare soltanto in un'unica direzione Bro Esci frontale, bro Faccia a faccia Se sono più persone O te li scopi tutti O ti scopi Bro No, noi scopiamo l'oro Non puoi giocare tra più didattica Allora, troppo a 3 yardare Bro, io non ho bisogno di 3 yardare Sono già il boss finale così E allora dimostralo Va bene Regà, terzo e ultimo game Dom ha detto che la perdiamo Vediamo, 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 vediamo Dammi del gold, dammi Blu a destra No, bro, mi ha buttato giù Tranquillo Ok, se arrivano i rossi I gialli, arrivano anche i gialli Vedi Eh, bro, te l'ho detto Tranquillo Allora, facciamo così Prendi via I gialli, i gialli mi sa che non ci cagano Perché gli stanno pusciando i rossi, eh Perfetto, bro I rossi sono un team I rossi sono un team Ma, va bene Ti dico pure che ci va bene per ora E poi pure che ci va bene Se ci facciamo però nel frattempo Nei blu Ci può andare bene come cosa Sì, bro, ho fatto meno il fatigue Buonissimo Io mi fai Arrivano i gialli in base Arrivano i gialli in base Devo difendere Ma come? Li stanno pusciando i rossi Eh, deve arrivare in base Devo difendere, bro Bro, devi difendere Io sto provando a pusciare un team di blu Che magari ci viene fuori il letto No Che è che c'è in base, scusa? No, bro, non l'abbiamo perso il letto Sì, l'abbiamo perso L'abbiamo perso L'abbiamo perso Se non riesco a tankare all'ultimo Deve riesco a tankare all'ultimo Sì Buono Buono così Sì, ha calciato il letto, ha calciato Bro, i sei blu che gialli hanno perso il letto Abbiamo fatto una cosa combinata mistica Arrivano i gialli qui Che sono final Eh, i rossi, bro I rossi sono Arrivano i rossi in base Bro, eh, ci fanno i rossi Porco, due Bro, ci sono pure in base Vai, vai, vai Arrivano, eh Arrivano tutti e tre, arrivano Se ci arrivano anche i blu siamo fritti Aspetta, metto male fatica al volo I rossi da tre è diventato uno solo No, due arrivano a due Arrivano a un altro Uno, due, tre Fatti l'altro, fatti l'altro Fatte Easy Posso, bro, è rimasto soltanto uno solo Perché ci deve attivare la trappola sto deficiente? Bro, ho due dia, quindi la posso rifare L'ho fatta io già Che sto facendo questo rosso? Bro, un rosso sta arrivando con cinque cuori Ok, perfetto Bro, io mi vado a fare l'ultimo blu Ah, no No, stanno arrivando due rossi Ok, tranquillo No, il blu è morto, credo Ah, no, ti fai rosso Minchia Ok, mi faccio sto rosso Bro, attento anche in base a due lucativi Sto rosso è fatto Bro, i rossi mid? Marca troia Perché i rossi mid? Cosa vogliono fare? No, bro, pure gli smeraldi, no Bro, i rossi hanno solo lana Rimani in base Rimani in base Provo a romperci il letto No, due rossi, due rossi da me Due rossi in base Come in base? Fatto uno Fatto un altro Arriva un altro ancora No, bro, devi venire a prendere Aspetta che arrivano Ok, no, non serve Ok Sto tornando in base, bro Sei smeraldi Fatti armor No, no, fatti armor Per ora fatti armor, bro, è inutile Ce lo faccio io al letto Ho capito che se gli rompevo il letto Era finito per loro Bro, ce lo rompo io al letto Tranquilo, uno sta andando mid Solo uno in base Vado, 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 vado Giampato Rigiampato di nuovo Letto rosso fatto Vai No, no, fai le kill contemporaneamente Vai È fatta, bro Stanno tutti i due mid Gli ultimi due sono mid Gli ultimi tre quanti ne sono? Tutti mid sono, bro Tutti Fatto uno Fatti due Ok Che è rimasto? L'ultimo che non so dov'è Bro, lasciamo Eccolo, base verde, base verde Base nostra Ci rompe il letto Ci ha rotto il letto Va bene, va bene Va bene, ci sta, ci sta Lasciamelo, zi Lasciamelo Eh, bro, se rivieni per me lo killo, eh Ah, sì, ti sto pushando Che down Madonna, bro Che cazzo abbiamo fatto questo game? Il devasto abbiamo fatto PORC Broia, GG Regà Questo video di oggi Termina qua Io naturalmente spero vi sia piaciuto Bro Un botto di like Io voglio almeno 500 like Bro, li voglio anche io Easy Minimo, ragazzi, 500 like Considateci al tesalo Nei qui sotto nei commenti Perché avete visto Sono troppo easy per noi Troppo, troppo easy Passate nel suo canale, ragazzi Che troverete lo stesso video Anche nel suo canale Quindi con la sua inquadratura Link in descrizione Iscrivetevi Attivate la campanita Lasciate un bel like E nulla Noi vi salutiamo Bella Bella Ciao